Amici sportivi, un saluto da Federico Ragona, benvenuti alla puntata numero 16 di questo girone I di Serie D. Siamo alla penultima giornata di campionato del girone di andata. Andiamo a vedere velocemente quello che sarà la giornata numero 16 di campionato. Questa è la puntata numero 16 di pre-partite. Prima di iniziare vi ricordo sempre di iscrivervi al nostro canale e seguirci sui vari social. Andiamo a vedere, intanto ci saranno tre anticipi il sabato e poi tutto il resto domenica. Domenica poi ci sarà soltanto un'anticipazione, anziché alle ore 14:30 si giocherà alle 14 una gara, ne parleremo tra poco. Real Avessa Marilianese, San Luca Castrovilla alle ore 14:30, ore 15 Ragusa Licata. Queste sono le partite del sabato 17 dicembre. Poi mentre domenica 18 San Catartese Locri, Polisportiva Santa Maria Catania, Lamezia Sant'Agata, Acireale Paternò, Canicattì Cittanova, Trapani Vibonese, ore 14, non alle ore 14:30 come da calendario, mentre le altre partite si giocheranno alle ore 14:30. Prima di iniziare a parlare delle pre-partite, voglio fare soltanto una precisazione per quanto riguarda la gara di Coppa Italia Trapani-Cireale. Il Trapani ha vinto 7-0 contro proprio gli acesi, però nessuno si aspettava la juniores in campo da parte della formazione della Cireale, dunque per questo probabilmente è finita anche 7-0 la partita. Per quanto riguarda le partite del campionato, diciamo che la capolista Catania andrà in campo in quel di Santa Maria Cilento, mentre il Locri in casa della San Catardese, Sant'Agata in casa delle Lamezia, Paternò in casa delle Acireale, Cittanova a Canicattì, e la Vibonese sarà ospite del Trapani, mentre sabato ci saranno gli anticipi. Diciamo che sarà una giornata davvero da seguire questa, che si appezza a vivere un fine settimana davvero interessante della sedicesima giornata. Poi ricordiamo che la 17ª giornata di campionato si giocherà il 21, mercoledì 21, di mercoledì, per chiudere il girone di andata. Dunque chiudiamo questo partita, vi ricordo di iscrivervi al nostro canale e attivare la campanellina.